3, 2, 1, vai, destra 2, ritarda, destra, sinistra, molta attenzione, torna a tono 4, ritarda, destra 4, lunga, tonda, tieni, stai sinistra, sinistra 2, scivola, sinistra 2, scivola, sacrificate, sinistra, insini giù, sinistra 2, scivola, destra, sinistra, occhio dietro Torna a tono, sinistra, destra 4, lunga, lunga vai, stai sinistra, sinistra 2, scivola, sinistra 2, scivola, occhio dietro e sinistra, in, tieni giù, sinistra 2, scivola, molta attenzione, destra, sinistra, sacrificate, torna a tono e sinistra, sinistra 4, doppia, stai sinistra, sinistra 2, scivola, sinistra 2, scivola, stai a destra, lunga, tonda, tieni, sinistra 4, più, lunga, occhio dietro, sinistra 2, scivola, sinistra 2, scivola, sinistra 3, più, più, ritarda, sinistra 3, destra 4, vai, rosso, ritarda, sinistra 3, ritarda, destra 2, ritarda Occhio dietro, sinistra 3, ritarda, destra 5, molta attenzione, torna a tono e sinistro, ritarda, stasso, e destra 5, sinistra 5, tornante destro, sinistra 4, meno vai, stieni giù Sinistra 5, tieni giù, destra 2, molta attenzione, sinistra 4, meno, destra 4, destra 5, occhio dietro, e scivola, tornante destro, ritarda, sinistra Chi dosso, stai a sinistra, in, destra, occhio dietro, tornante sinistro, molta attenzione, destra, occhio dietro, in, sinistra 2, molta attenzione, destra 5, sacrifico, Sinistra 5, tieni, destra 5, tieni, sinistra 5, e molta attenzione, e sinistra 2, scivola, destra 4, tornante destro, ritarda, sinistra 4, doppia, destra 2, ritarda, destra 4, sinistra 5, destra 5, sinistra 4, vai Occhio dietro, in, destra 2, ritarda, distra 4, ritarda, sinistra 3, occhio dietro, in, destra 2, molta attenzione, sinistra 4 o meno, lunga lunga vai, destra, sacrifica, e tornante sinistro, molta attenzione, Destra 4, ritarda, sinistra 4, ritarda, sinistra 5, sinistra 3, ritarda, sinistra 3, lunga lunga vai, attenzione, e destra 4, vista, e attenzione, Destra 4, destra 4, sinistra 4, e tu dosso, sacrifica, e sinistra 2, ritarda, sinistra 4 più, sinistra 5, destra 5, sinistra 4 più, sinistra 3, apre, molta attenzione, e destra 2, molta attenzione, destra 2, ritarda, Destra 2, molta attenzione, destra 5, stai a sinistra, destra 4, lunga lunga vai, sinistra 4 o meno, lunga, sinistra 4 o meno, lunga, sinistra 4 o meno, Stai a sinistra, ritarda, sinistra 4, grafica, interra, in, Grazie a tutti.